La città delle mille e una notte è natura e sono inascoltate le voci di un chiaro di luna neurolettico, di un chiaro di luna neurolettico, dove ondeggiano fili d'erba sulla censura del giorno. Il sole si fa luna quando si alzano le tenebre. Quando si alzano le tenebre di un occhio attento che vede, ascolta tutto e non dice, preferisce tacere. Hanno riaperto i cancelli del padiglione 7. Nelle notti d'insonnia tace il sogno di Giulia, legata con corde di lino al cielo. Nelle notti d'insonnia tace il sogno di Giulia, legata con corde di lino al cielo. Eccola, rotola nella luna irreparabile con le ciglia chiuse dalla rugiada. E la vedono le rondini curiose addossate al capezzale del dolore. Le vedono le rondini curiose addossate al capezzale del dolore. Lei è candida nella sua veste color prigione. Giulia è candida nella sua veste color prigione. La vedono le rondini addossate al capezzale. Quanti strappi ci sono nella camicia del mare. Gabriella Valera, una grande poetessa che alla poesia ha dato molto e la poesia ha dato poco a questa donna, ma a noi ci piace Gabriella perché è una donna di una grande generosità. In realtà io non avevo portato niente perché ho dimenticato tutto a casa, ma la ineffabile Raffaela ha trovato queste due poesie in internet, in una recensione che è stata fatta del mio libro, e le ha tirate fuori. Non sono poesie scritte per la donna, ma sono di una donna, forse si sente che sono di una donna che camminava due momenti diversi di un cammino nella città di una donna. Circondati da splendide mura e magnifiche città, ci troviamo a vivere giorni e notti insonni e ad essere felici per cose piccole come granelli di sabbia in un'immensa deriva, o infelici sommamente per i perduti amori. Intanto il divino splendore del tempo annuncia la sua vittoria. Noi, lasciati sulla terra a sognare, godiamo i limpidi riflessi dell'eternità. E questa è un'altra. Ed ora respira l'aria sgangherata di questa notte nella città. Prendi la tua strada. Se fa male, stringi le spalle, abbassa il capo, senti l'attrito di te col nulla. Fra l'urlo di quel male e il nulla che risponde, il tuo corpo continua il suo cammino. Facciamo una piccola pausa, suoneranno i Free Music e li ascoltiamo con Guignol. Dateci dentro, non deludeteci. Thank you.
luce sui tetti è una donna bambina che oltrepassa gli sguardi, e una donna bambina oltrepassa gli sguardi al padiglione 7. Quando arriva la sera il cielo strisce sulla carne sfogliata di Giulia, quando arriva la sera sul corpo spogliato di Giulia il cielo scurisce. Timbrerà il cartellino aspettando, contando come lei sa contare i numeri della creazione senza afferrarne il senso. 3, 1, 7, 9, 2, 5, 6 volte conta le volte dei pantaloni calati sulle cosce, conta dal tramonto all'alba, ancora uno e poi basta. Giulia conta, conta le volte dei pantaloni bianchi calati sulle cosce. L'ultimo porta a Serenase una fetta di pane, un bicchiere di latte, aspetta, aspetta il primo raggio per slegarle le mani e la stringono alle bande del letto. Nel silenzio del parco una faccia si affaccia alla porta, guarda in alto dove il cuculo lancia un lamento nascosto tra i rami, e le mani ora stringono il sasso che colpisce la veste ora tinta di rosso, e in quel sangue che sembra mestruale una donna bambina si è accasciata sul verde di un caldo fogliame, partorisce il dolore e non dice parola. È mattina, dorme sul prato. Toni Piccini.